Storie di luce Tutto era possibile a quella luce Era meraviglia Era polvere di tempo Vi auguriamo che la luce possa illuminare il vostro sorriso ogni giorno Vi auguriamo raggi brillanti sulla strada della vostra vita Vi auguriamo la luce negli occhi di chi amate Vi auguriamo che possa ad un tratto illuminarsi un'emozione inattesa Vi auguriamo sogni luminosi Perché abbiamo il Natale dentro E vogliamo regalarvi tutta la luce che meritate Gruppo Editoriale Distante